Sai, dovresti smettere queste cose. Ma che vuoi che sia, una volta ogni tanto, Max? Posso smettere quando voglio. Se lo dici tu. Smetto domani, dai. Quick roll. You did your hair up like you were famous. Even though Dottoressa, sono molto preoccupato per il mio amico. In questi giorni sta assumendo molti farmaci. Capisco, ha provato a parlarne con i familiari. Sì, però loro preferivano che io venissi a parlare con lei. Mi dica, quali cambiamenti ha notato nel suo amico? È molto irritabile, irascibile e nervoso. Capisco, credo proprio che si tratti di una dipendenza. Sì, Ma sa dirmi qualcosa in più su questi farmaci? Li conosce? purtroppo no. Ho capito. Allora quello che le chiedo è di farlo venire qui con qualche scusa, D'accordo. così che possiamo aiutarlo. Ok. Va bene. Bella questa. Mirko, oggi c'è il colloquio di lavoro, non dimenticare. Ok. Se proprio devo. Oh no, l'effetto è scaduto. Niente, riproverò domani. Ehi Max, per caso puoi chiamare e dire che no, sto male, che non verrò? Verrò domani. Non hai risposto. Mirko, sei sempre tu, così non andrai mai avanti, va bene? Vedrò se è possibile. Buongiorno, sono una consulente psicologica e sono qui per aiutarla a trovare un'occupazione lavorativa adatta a lei. Ma devo proprio. Beh, devo lavorare per poterle comprare. Beh, sì, dobbiamo aiutarla a definire un profilo. Ok. Le farò qualche domanda adesso. Lei assume alcol, prende farmaci, sostanze? Non bevo. Mm. Ha qualche patologia per cui prende farmaci? Ma scusi, ma perché vuole saperlo? Se magari dovesse trovarsi sul posto di lavoro e si sentisse male. Sì, prendo farmaci, però non è per una patologia, sono integratori. Come si chiamano? Sono quelli che trovo. Quante volte li assume giornalmente? Non le conto. Capisco. Le manderò un'email per il prossimo appuntamento allora per eventuali altri accorgimenti. Ok, la ringrazio. Buona giornata. Buona giornata anche a lei. Ciao Valeria, sono la dottoressa. Sono nello studio, ti volevo chiedere se era possibile, se potevi avvicinare, che avevamo bisogno di te. Va bene, ti ringrazio per la disponibilità. A dopo. Ciao ciao. Dottoressa, come vanno i colloqui con Mirko? Allora, i colloqui con Mirko vanno bene, però secondo la mia personale esperienza lo vedo molto poco consapevole del suo problema. Per caso ho notato qualcosa di strano? Ho notato alcuni suoi atteggiamenti che non vanno e poi il fatto che quando comunque esce di qui lo vedo sempre prendere qualcosa dalla tasca e quindi sospetto che prenda proprio ciò di cui abbiamo parlato noi. Ok, capisco. Ormai sono passati più di 6 mesi ma non vedo nessun sviluppo. Hai qualche idea per lui? Non so, dottoressa,
ma so che non è vero. Io lo vedo con che sviluppo. Viene qui senza aver assunto nulla e si trattiene fin quando non esce. Però dovremmo dirgli, secondo me, che non sono consulente di lavoro, se no andrebbe troppo peggio. Lo so, ma non c'è nessun reale sviluppo in lui, vedo solamente che inizia ad essere più rilassato davanti a noi. E allora al prossimo incontro inizieremo il vero percorso, giusto? Sì, credo che gli servirà, ma gli servirà anche qualcuno che lo possa supportare, oltre alla famiglia, ai genitori. Ti va di aiutarci? Certo. Ha ancora tutta una vita davanti, non può permettersi di ridursi così. È irrecuperabile. Salve. Salve. Cosa ha da dirmi? Non stare ai suoi giochetti. Perché non vuole stare ai miei giochetti? Io voglio solamente aiutarlo. Ho ascoltato la vostra discussione, ma sappi che non smetterò mai. Inizialmente non volevo, ma poi ho provato. Da quel momento sono felice. Mi sembra di poter volare, ma senza... Cado giù, sempre più giù in un baratro senza fine. Sai che queste sono cose da cui si può uscire anche senza l'uso di droghe? Chiama la dipendenza, non mi importa. Si può uscire dalle dipendenze. Vabbè, voglio solo che mi lasciate in pace. Io non voglio che se ne vada così. Come facciamo? Non posso credere di aver perso così il mio tempo. No, ti prego, non farlo. So che sono essenziali per te, però no. Fatti tuoi! Né a te, né a quella lì dentro, né a Max, né ai miei genitori importa veramente qualcosa di me. A voi interessa solo che i miei vi diano i soldi. Cercate solo una scusa per cacciarmi o bollarmi come l'incapace che si fa. Non è vero. Max e i tuoi genitori ci tengono a te. Sono davvero preoccupati. E noi, là dentro, ci occupiamo per aiutare. Però, facciamo così. Qualche pomeriggio possiamo magari uscire per fare magari una passeggiata. Che dici? Ti va bene? Romperei finché non accetto, vero? Ma se proprio ci tieni, vedrai la vita di un perdente. E inizierei ad andare veramente dalla dottoressa, vero? Non credo mi sarà utile, ma farò un tentativo. È passato più di un anno da allora. Mirko ha iniziato a vedere Valeria al di fuori delle sedute. Pian piano si sono innamorati e ora stanno insieme. Da quel momento in riluttanza è iniziato a venire nello studio di sua spontanea volontà. Ha ricominciato ad uscire con gli amici e sta iniziando il suo percorso dopo aver visto in che direzione sta andando. I ragazzi che passano in questa fase, chiamiamola di dipendenza, purtroppo difficilmente si fanno aiutare. Chi ci passa sa che è una strada molto molto difficile, per cui è importante circondarsi di persone che possano aiutarti, ma non è impossibile uscirne, è importante saper chiedere l'aiuto ed è importante riceverlo. Purtroppo la società odierna che ci circonda ci complica l'esistenza, perché non sempre si è circondati da energie positive, da cose positive, ma nonostante ciò non bisogna mai smettere di avere la voglia di lottare. Io ci sono passata personalmente da una dipendenza e posso dirvi che se ne può uscire, si può vivere felici e si può essere persone diverse e migliori. Sì alla responsabilità, no alle dipendenze. Rest in peace. Digging through your old birthday letters. A crumpled 20 still in the box. I'm still holding on. I'm still holding on. Mirko, vieni qua. Salve dottoressa. Ciao.
No, ma potere, quella ha dato una gioca.